Si fa sentire l'autunno ad ottobre appena iniziato, sarà sotto l'acqua nei prossimi giorni gran parte dell'Italia per l'avvicinarsi di un vortice ciclonico carico di pioggia. In allerta, secondo gradino, su tre domani una vasta area dell'Emilia-Romagna, con rischi di allagamenti e frane nelle province di Ravenna, Forlice-Sena, Rimini, Bologna e Ferrara, in parte già colpite dalle ultime alluvioni. Si colorano di arancione anche l'Umbria, parte del Veneto e delle Marche, quasi tutta la Toscana, ad eccezione del nord della regione. In alcuni comuni del Grossetano e nella città di Livorno le scuole rimarranno chiuse, così come i parchi e i cimiteri. Allerta gialla, più moderata invece, nel nord-est, nel centro, in Puglia, Campania e per parte della Sardegna, della Basilicata e dell'Abruzzo. In calo le temperature al centro-nord e venerdì sulle Alpi e le Vette Appennini, che oltre i 1600 metri è attesa anche la prima neve della stagione.